capisci belli, senza, vedi, poi c'è vedi, piano, con calma tutte le cose, perché dobbiamo essere prudenti, e sto sentendo già giudizi trancianti da una parte e dall'altra, e vorrei un attimo le fila del discorso. Cominciamo. Allora, prima di tutto Karl Kinaschi o Cinaschi, dipende da come la vogliamo leggere, Tavatelia, mamma mia che schifezze. Allora, lasciate un like per la risalita, mamma mia mi è uscito pure con un po' di bicarbonapoli, per la ricrescita dei capelli, per il Napoli che si rimetterà sicuramente in carreggiata e ci farà poi mangiare le parole trancianti, perché come al solito, no? Se pigliamo tutte... L'avete lasciato il like? No, perché poi ci arriviamo con calma. Dobbiamo analizzare un po' le parole di Spalletti, fare le pagelle di questa partita contro il Lecce, che insomma ci lascia un po' di amaro in bocca, al sapore della sconfitta, perché la neopromossa che in casa ti blocca sul pareggio e ti è andata forse anche quasi bene, insomma così. Poi il Napoli tira 32 tiri in 2 partite, ci dicono, e fa solo un gol. Dobbiamo andare a vedere un pochino com'è andata. Siamo già pronti in realtà con un Ambrabam tattico la formazione, così vediamo anche un pochino come stavano in campo nel primo e nel secondo tempo. Quello che ci dice Spalletti, e lo ripete un po' nell'intervista e anche poi nella conferenza stampa molto breve, io l'ho visto, ho scritto qua, Spalletti distrutto, ho visto proprio distrutto, non ce l'abbiamo fatta, vabbè. È mancata qualità e velocità nel giro palla a partire dai difensori. Ora, se noi nella partita di ieri non abbiamo nemmeno tanto considerato la prestazione di Kim, ci è piaciuto qualche colpo di testa di Ostigar, insomma mi è sembrato tosto eccetera eccetera, però in questo calcio dove ci devi arrivare e la squadra avversaria si chiude dietro, e ci dice Spalletti che sono proprio i difensori che devono far partire l'azione in un certo modo, specialmente se tu stai con il 4-2-3-1 dove i due sono più centrocampisti di rottura che di costruzione. Quindi è facile dirlo, se ti manca Lobotka devi avere qualità nei due difensori centrali a far partire l'azione, devono trovare delle linee di passaggio. Sicuramente il trovare le linee di passaggio non è solamente compito dei difensori, ma anche di quelli che stanno sotto punta, il vari Raspadori, i vari esterni Politano ed Elmas, che devono fare dei movimenti, oppure un Osimhen che viene incontro e lascia lo spazio, insomma dei movimenti che non sono ancora ben oleati, e quindi la manovra ha sofferto, quindi siamo stati lenti, non eravamo quindi corti perché ti dovevi poi abbassare, qualcuno si allungava eccetera eccetera. Nel secondo tempo meglio, dice Spalletti, bisogna allenarsi insieme, dice, quindi ovviamente ci riporta alla condizione che noi avevamo detto, che questo mercato va bene, ci è piaciuto alla fine, ma sono arrivati molto tardi, e quindi si devono amalgamare. Non puoi pensare di mettere subito in campo e va tutto bene. Può andare bene come è andata con il Monza e con il Verona, dove ce n'erano pochi dei nuovi. È andata meno bene ieri sicuramente. Ho protetto Raspadori con Elmas, e qua voi mi lasciate il like perché ve lo avevo detto in tempi non sospetti. Se mette il 4-2-3-1 mette Elmas al posto di Kvara, perché così la pensa. E poi Elmas, più che fase di copertura, ha fatto il gol, quindi lì continuerà questa cosa. Elmas è il nuovo, Elmas l'ha detto nelle interviste, io sono trequartista, però mi metto anche in porta se me lo dice Spalletti, e quindi lamentiamoci di Elmas, va benissimo. I centrali difensivi eccetera, Spalletti distrutto eccetera eccetera. Il piano B, gli chiedono, c'è il piano B con una pallata magari in riaggressione, si può fare, e qui Spalletti dice si può fare anche le due punte, no? Però Spalletti dice una cosa sulle due punte, dice però se poi arriva un cross e c'è una respinta dei difensori, bisogna pensare alla respinta, cioè praticamente alla riaggressione di questa palla, quindi devi riorganizzare tutto il piano tattico se giochi a due punte, perché devi essere poi corto e riaggredire. Vedete che Spalletti c'ha sempre questo pensiero qui, però prendersela troppo con Spalletti mi manda ai matti, e lo scopriremo durante il video perché. Ma ve lo spiego piano, va benissimo. L'intenzione della trama a terra, quindi meno di riempire l'aria e buttare qualche palla così, quindi arrivarci con la trama a terra, questa era l'intenzione. Dal mercato non si aspetta più niente, tra l'altro mancano pochissime ore, possiamo annunciare quasi l'ufficialità di un AS che sta andando a fare le visite mediche per andare a Lille, e Navas non è venuto, e quindi chi poi ha detto
ai tifosi del Napoli: state tranquilli, è un giocatore, è già fatta, è un giocatore del Napoli al 101%, non mi fate poi sentire vabbè se ne riparla a gennaio, perché non era, perché non lo è un giocatore del Napoli, quindi avete illuso i tifosi. Prendetevi le vostre responsabilità e chiedete scusa uno per uno, perché poi il tifoso dice ah, grande mercato, abbiamo preso anche Navas. No, Navas era una cosa da prendere perché la difesa, la leadership eccetera eccetera. Per me la ciliegina era Raspadori, non può essere Navas. Che poi Meret farà un grandissimo campionato, speriamo che si parta da questo rigore parato, va benissimo. Però non mi venite a dire. Quindi mentalmente Meret mentalmente è più libero. A me questa cosa che dicono adesso perché ha parato il rigore non mi sembra vero, perché dopo che ha parato il rigore comunque ha fatto un intervento un po' incerto. Ma va bene così. Dice Spalletti che è una bella persona Meret, non parla di cose tecniche, dice che è una bella persona. E vabbè, poi gli dicono i 32 tiri in 2 partite, abbiamo fatto un gol, serve più pulizia dall'inizio e quindi ritorna questa questione dei difensori. Il cambio modulo, la lentezza iniziazione, cioè praticamente lui ritorna poi nel secondo tempo al centrocampo a 3 proprio perché c'era questa lentezza e quindi qualcuno che si venisse a prendere il pallone, un po' Lobotka, un po' lo poteva fare Zielinski che è entrato anche bene secondo me. Il turnover alla fine è necessario perché adesso si dice hai fatto troppo turnover, ma se non lo fai con il Lecce signori, poi gli diciamo a Spalletti che non ha fatto turnover con il Lecce. E quando lo fai abbiamo la squadra più forte dell'era De Laurentiis come tutti gli anni e non puoi fare turnover con il Lecce, lo devi poter fare e non c'è dubbio su questo. Quindi io sto sentendo un presupposto che è il solito che ricorda tantissimo quello che poi si è fatto con Gattuso, ovvero questa è una squadra forte, se poi il Napoli non vince è tutta colpa dell'allenatore. Spalletti avrà le sue responsabilità perché le stiamo analizzando, probabilmente l'idea di partire con il 4-2-3-1 quando avevi fatto bene con il 4-3-3 forse non c'era bisogno, si poteva essere più conservatori, forse stava pensando anche alla Lazio. Tutte queste cose con il senno di poi si possono dire, è chiaro, e il tifoso si fa la sua idea e va benissimo, però non partiamo dal presupposto errato che questa squadra è fortissima ed è stata creata per ammazzare il campionato e per vincere tutte le partite, perché non lo è. Perché lo dobbiamo vedere poi sul campo, perché non mi basta il nome Ndombele per dire ok, allora siamo fortissimi, chi ce l'ha Ndombele? Perché può essere che un nome meno forte come Bennacer è più funzionale, conosce di più il campionato, è più mentalizzato e può funzionare meglio. Capiamoci, poi magari farà benissimo, ma ci vuole del tempo, specialmente per i nuovissimi, perché si devono amalgamare, devono capire il campionato, si devono mentalizzare e devo anche vederli in campo, questa poi è la tirata di orecchie ai giocatori, che azzannano e che se la partita sta sfuggendo di mano fanno di più, perché lì io ieri non ho visto un po' di rassegnazione, quindi non è solamente Spalletti, anche un pochino i giocatori, tutti vanno presi in considerazione. Quindi il taglio Politano, si parla ovviamente di Osimhen perché anche adesso Osimhen è sulla graticola, la vittima sacrificale. Giustamente Spalletti però ci ricorda su quel taglio che fa Politano è lì che la palla va a finire, poi Osimhen deve rendersi conto che c'è già Kvara e allora se magari fai il movimento opposto senza attaccare il pallone ma attacchi il palo ti porti magari un difensore e lì Kvara è più libero. Questo doveva pensare e fare Osimhen, però il fatto che ci sia andato è comunque un'idea che l'attaccante intuisce dove può andare il pallone e quindi così. I nuovi vanno visti in partita e non solo nell'allenamento e andiamo a vedere un pochino le pagelle, andiamo a fare un pochino di numeri. Allora, a Meret io onestamente gli do 7, ma perché se poi non pari quel rigore qua diventa poi complicata, perché andiamo poi in svantaggio e poi magari Napoli dice 2-1, non lo sai. Però io gli voglio dare Meret 7 anche perché poi sarà il nostro portiere e adesso dobbiamo anche difendere le nostre cose. Mi dispiace non poter dare la sufficienza a Di Lorenzo perché ha sofferto il suo dirimpettaio che non so quanto farà impazzire la Serie A. Comunque mi è sembrato un peperino che non ha grandi numeri a livello di tiro in porta, però lì ha creato delle difficoltà, quindi a Di Lorenzo io mi sento di dargli 5. Siete liberissimi nei commenti ovviamente di dire con i numeri, con le pagelle dobbiamo essere per forza in disaccordo perché figuriamoci, qualcuno mi diceva voti troppo bassi per un pareggio con la Fiorentina, però vi ricordate l'anno scorso? Ma un pareggio con la Roma ci può stare. E intanto
quando la Roma non fece questo campionato incredibile, quindi forse era lì che dovevi poi ammazzare il campionato e stabilire che eri proprio forte. E non vorrei che quel pareggio somiglia e scoperchia tutte le problematiche, ma andiamo con calma. A Ostigard gli voglio dare 6,5 perché mi è piaciuto di testa, non può avere un voto più alto, è un 6 che va su 6,5. Mi è piaciuto di testa e anche se un po' frettoloso in qualche lancio che finisce nel dimenticatoio dappertutto, però qualche cambio di gioco dall'altra parte per Oliveira l'ho visto fatto bene, quindi Ostigard ha dimostrato di poter sostituire Rachmani. Deve migliorare in fase di impostazione, come deve migliorare in fase di impostazione Kim, un po' tutti leggeri, compreso Ndombele, compreso Raspadori, lo stesso Kim e lo stesso Ostigard sul gol, sull'Eurogol che fa Colombo. A Oliveira gli do 6, non mi è sembrato un fulmine di guerra ancora, però partecipa al gol con quello scambio con Elmas e mette quel pallone in mezzo ed è questo che ci aspettiamo dal terzino. Ndombele non può fare altro che avere 5 perché comunque fa il rigore e non mi è sembrato, sì, supera un paio di avversari ogni tanto, ma gli si chiede altro ai centrocampisti, smizzare bene il pallone, quindi deve lavorare se poi deve prendere il posto di Lobotka oppure se deve prendere il posto di Zielinski, perché Spalletti ci ha detto che lui preferisce andare che non difendere. Anghissà 5,5. Anche lì si è perso un pochino nel marasma. Do 5,5 a Raspadori che ha provato, ha pizzicato, però anche lui non ha trovato grandi margini nel primo tempo, poi entrambi, sia lui che Ndombele, vengono sostituiti subito. Do 6 a Politano che era vispo e ha creato dei presupposti, forse più degli altri, però poi gli è mancato per un centimetro anche il gol, ha creato quell'assist eccetera eccetera, forse un 6 più se vogliamo dire, perché Politano ce l'ha messa tutta. 5 ad Osi che non è stato determinante e gli è mancato proprio Osi in fase realizzativa, e io do 6,5 ad Elmas perché alla fine, storto o morto, il gol Elmas lo ha fatto, ha riempito l'aria con freddezza, ha battuto il portiere. Dopodiché entreranno Lobotka gli diamo un 6 meno, insomma un po' più di geometrie. A Spalletti è piaciuto il secondo tempo, io ho pochi ricordi, alla fine non è che abbiamo creato poi queste cose indissolubili che Lecce, mamma mia il portiere migliore in campo. Lo stesso Zielinski si è mosso abbastanza bene ma non ci sono stati poi grandi spunti. Kvara si è un po' impappinato, quindi diamo un 6 meno a Lobotka e Zielinski perché la squadra è sembrata un po' più quadrata. Kvara ieri 5,5 perché ha provato a fare i suoi dribbling ma non sempre ci è riuscito. Lozano anche lui ha provato qualche strappo, il tiro gli è venuto boscio, quindi anche lui 5,5 perché è entrato al 71esimo. E non voglio dare voto a Simeone anche se è riuscito a mettere un cross, ma pochissimi minuti quando entri all'84esimo è difficile fare di più. Signori, io direi calma veramente, perché fa male il pareggio e non c'è dubbio. Io se vogliamo essere fiduciosi non dobbiamo esserlo secondo me perché il Napoli è fortissimo eccetera eccetera, lo dobbiamo essere perché tutta la Serie A è tutta scarsa e io ci tengo assai a questo concetto. Se partiamo dal concetto che tutta la Serie A è tutta scarsa e vediamo inciampare una volta l'Inter, una volta il Milan, inciampa la Juventus e inciamperanno tutte quante, adesso non guardate la classifica, è troppo presto. Però se anche queste squadre qua dimostrano di non ammazzare le più piccole dall'inizio e quindi qualcuna inciampa qua e là, essendo un po' tutti scarsi, il Napoli se la può giocare tranquillamente e non c'è problema. Se però partiamo dal presupposto che il Napoli è fortissimo, che Ndombele è un top player, che tutta questa panchina, mamma mia, e chi l'ha vista mai tutto questo bene in panchina, e poi se li metti, però li devi poter mettere, se poi li metti e non performano, allora dici no, dovevi giocare con quegli 11 là, e allora là diventa il presupposto che siamo fortissimi, quindi l'allenatore è scarso. No, perché succederà sempre la stessa cosa e nessuno si prende le sue responsabilità e poi facciamo fuori l'allenatore e ricominciamo da capo. E così, ragazzi, quando vedremo mai un po' di bene? Quando vedremo mai un po' di programmazione? Questo è un anno dove Raspadori è mentalizzato, vabbè, mi piace, Kvara, vabbè, ci vuole però del tempo per vederli poi performare e diventare quei giocatori di spessore che a un certo punto si prendono responsabilità, che si prendono il pallone e risolvono la partita. Ci vuole del tempo. Sicuramente Spalletti deve chiarirsi anche lui le idee, perché deve ancora capire
qual è il modo migliore per utilizzarli tutti insieme i nuovi, se lo può fare, se può essere anche un po' più coraggioso, perché a Spalletti gli possiamo sicuramente dire questa cosa, che lui tende a non voler perdere, tende a voler mantenere un equilibrio difensivo e poi sperare che qualcuno là davanti faccia il suo dovere, che non è nemmeno una cosa, lo speri e lo pensi, perché se il Napoli fa 9 gol in 2 gare, poi perché ne fa solo uno? Allora ci deve essere un equilibrio tra queste due cose, e non per forza un equilibrio difensivo, perché poi arriva l'equilibrio difensivo, calma, non c'è problema. Da New York, con questo tutto Valerio Fluido e tutto, devo pensare al fantacalcio perché oggi si chiude, così state tuned, si risolve tutto. Lasciatemi però i like, perché altrimenti cosa fa? Cosa fa? Ciao, sono Saveria Solida. Se arriviamo a 15.000 iscritti su YouTube è una cosa di cortesia, ma secondo me dovreste seguirlo anche su Instagram, @ValerioFluido. Fa tutte queste cose cretine. Sei iscritto pure a TikTok. Niente più, dai, basta, sei cringe. Quante cose.